A te, o Beato Giuseppe, stretti dalla tribolazione ricorriamo, e fiduciosi invochiamo il tuo patrocinio, insieme con quello della tua Santissima Sposa. Dè, per quel sacro vincolo di carità che ti strinse all'Immacolata Vergine Madre di Dio, e per quell'amore paterno che portasti al fanciullo Gesù, riguardatene preghiamo con occhio benigno la cara eredità che Gesù Cristo acquistò col suo sangue, e col tuo potere e con il tuo aiuto soccorri ai nostri bisogni. Proteggi, o provvido custode della Divina Famiglia, l'eletta prole di Gesù Cristo, allontana da noi, o Padre amatissimo, le peste di errori e di vizi che ammorba il mondo. Assistici propizio dal cielo in questa lotta contro il potere delle tenebre, o nostro fortissimo protettore, e come un tempo salvasti dalla morte e la minacciata vita del bambino Gesù, così ora difendi la Santa Chiesa di Dio dalle ostili insidie e da ogni avversità. E stendi ogni ora sopra ciascuno di noi il tuo patrocinio, affinché a tuo esempio e mediante il tuo soccorso possiamo virtuosamente vivere, piamente morire e conseguire l'eterna abiatitudine in cielo. Amen